A tale quale show con tre briganti, tre somari, il ricordo di Domenico Modugno, Franco Franchi e Ciccio Ingrassia. Siamo rimasti in tre, tre somari e tre briganti, sulla strada longa, longa di Girgendi. Sì, ma se stasera incontriamo la corriera, uno balza sull'arcione, la salciuffa e il postiglione, due sorvegliano di fuori, uno spoglie viaggiatori e c'è Andiera. Ma se siamo in tre, tre somari e tre briganti, solo tre. E perché fai quella faccia aspegliata, dragonera? Comandaci che noi contro tutti possiamo andare, anche contro i ciclopidi. Siamo sempre tre, tre briganti e tre somari, sulla strada di Girgendi. Ma se tu proponi di piombare sui borboni? Uno gira l'avamposto, l'altro attacca il fronte opposto. Uno sfada del trombone, l'altro balza sul cannone. Uno lega la vedetta, l'altro ammazza la staffetta. Uno attacca gli artiglieri e li prende i prigionieri. Uno piomba sull'alfiere e gli strappa le bandiere. Uno tanto fa man bassa sopra i viveri e la cassa. Uno impegna in un duello il generale e il colonnello. Uno ciuffa con la mano il maggiore e il capitano. Uno infizza col pugnale il sergente e il caporale. Ed intanto poco a poco tutto quanto è ferrofuoco. Per i nemici non c'è scampo quando c'è Rinaldo in campo. Il borbone se la squaglia. Abbiamo vinto la battaglia di Verre. Siamo sempre tre, tre somari e tre briganti. Un, due, tre. Un, due, tre. Oh la la! Standing ovation!